E' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, e' il Dio di alleluia, il Signore è meglio di ogni giorno, non si può rispettare la salvezza, O Dio, che è la gloriosa tua assicurazione del Cristo Signore, hai continuato i misteri della fede con la testimonianza della legge degli professori, e hai negativamente realizzato la vostra definitiva missione del Cristo Signore, perché ascoltiamo la parola del tuo tantissimo figlio, per diventare il tuo eredito e il tuo figlio, e gli dico di vivere e predica con te, e diventare lo spirito santo, per tutti i testo degli secoli. Grazie. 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 Grazie.